ciao venezia ciao venezia e digli ma con tutti questi casinisti Sergio si sale a monte stai alto eh ah ma siete già tutti qua eh sì vai vai no ma lì basta che stavi alto eh sì sì non l'abbiamo mai fatto andiamoci giusto arrivano tutti eh non vanno eh devi dargli un po' di fiducia se gli dai un po' di fiducia la fai bene no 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 Sti cancelli che si fermano sempre! Sti cancelli che si fermano sempre! Oh, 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 sorpassa, sorpassa, vai, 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 a massa Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.